Carissimi, dopo questo scoppiettante inizio di festa, grazie alla presentazione dei brani musicali interpretati dai nostri allievi di prima, seconda e terza, siamo giunti a presentarvi il gruppo Sales Leader. Il gruppo Sales Leader, guidato dal nostro Don Stefano, è composto da diversi allievi di seconda e di terza, ma anche da allievi di prima che nel corso dell'anno hanno potuto vivere esperienze davvero formative, come uscite, fine settimana da leader e tante altre proposte educative. Il gruppo si ritrova ogni venerdì pomeriggio e da quest'anno ha saputo prendere sempre più piede nella gestione redazionale del nostro mensile scolastico, Salesiamo News. I ragazzi e le ragazze del gruppo vi presentano l'interpretazione di Alla Porta del Cielo, del gruppo rock reale. La canzone parla di un uomo che tra mille dubbi e paure è caduto in mille trappole alla ricerca della libertà, l'incontro con Dio Padre e la sua svolta nella vita. Il desiderio di ricominciare da zero, attraversando la Porta del Cielo, facendosi guidare solo ed esclusivamente da lui. A voi il gruppo Sales Leader, nell'interpretazione di Alla Porta del Cielo, dei reale. Ottocento! Con le paure e i dubbi e questa carne è debole, con la mia fragilità. Ho costruito e son caduto in mille trappole, pur di un po' di libertà. E in quel mio buio ti sei rivelato, fino a condurmi qua. Voglio ricominciare da zero, attraversando la Porta del Cielo, e urlare al mondo spaventato e deluso, puoi sperare ancora esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero, attraversando la Porta del Cielo, Padre trasforma ogni peccato in sorriso, e facci arrivare tutti in paradiso. Vogliamo essere ordinari a straordinarietà, luci nell'oscurità, luci nell'oscurità, e testimoni della tua misericordia, nella quotidianità. Ed anche chi sembra più lontano, ti si avvicinerà. Voglio ricominciare da zero, attraversando la Porta del Cielo, e urlare al mondo spaventato e deluso, puoi sperare ancora esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero, attraversando la Porta del Cielo, Padre trasforma ogni peccato in sorriso, e facci arrivare tutti in paradiso. Io cago giù, io sei con me, io cago giù, io sei con me, Dammi la forza di essere, non ho di pace perché è con me. Voglio ricominciare da zero, attraversando la Porta del Cielo, e urlare al mondo spaventato e deluso, puoi sperare ancora esiste il paradiso. Voglio ricominciare davvero, attraversando la Porta del Cielo, Padre trasforma ogni peccato in sorriso, e facci arrivare tutti in paradiso. Oh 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 I hate this channel No No